Un tempo Messina affacciava al mare dello stretto la monumentale palazzata. La nuova città sorride ora all'azzurro con questi alti edifici della fiera. Verso Ganzirri i sobborghi hanno nomi di consolazione. Questo si chiama pace. Ed ora in poi terrà la sua promessa con le 56 nuove case per gli sfollati delle baracche. La Piccinetta qui impara a salire le scale. Qui e dovunque l'ente regione aiuta il rinascere dell'isola con ponti e civili abitati. A Catania la via Etnea, elegante di palazzi e splendida col vulcano a sfondo, oggi è tagliata da una larga fenditura. Sistemato il sottosuolo, sulla nuova pavimentazione correrà il traffico della Milano dell'isola. E si lavora ad Ancipa, dove una diga costruita dall'ente siciliano di elettricità trasformerà le acque del Simeto in cespiti di energia. Nuova luce e forza nella terra del sole. Finora la Sicilia chiedeva molti kilowatt al continente, adesso se li produrrà da sé. E si lavora a Palermo, dove il cotonificio contribuisce alla trasformazione dell'economia dell'isola, orientata anche verso l'industria. Fervore di opere uscito dai voti del Parlamento regionale, di cui questa è la sede.